Sono 7 le persone arrestate, altre 3 persone sono al momento ricercate dalla polizia francese. Anche noi in questo contesto collaboriamo alla ricerca, cercando di capire informazioni sulle possibili vie di fuga dei ricercati. Vorrei sottolineare come sia veramente importante questa azione, questa operazione dell'antiterrorismo francese, che giunge al culmine di una serrata anche fitta collaborazione tra i ministeri della giustizia italiano e il Ministero della giustizia francese. Dobbiamo tener presente inoltre che si tratta di soggetti da anni ricercati, da anni riparati in stati esteri e segnatamente in Francia, e alcune di queste persone sono accusate di gravissimi reati. Parliamo di omicidi, si tratta di persone che sono state condannate all'ergastolo e quindi è giusto che debbano scontare la pena nelle patrie galere.